Ma volevo fare un disco Però non era facile Perché per anni ho fatto molti generi di musica Allora non trovavo mai la mia logica Nelle cose che facevo, che suonavo Andando in giro per l'Europa, nei locali, nelle piazze, nelle concert Allora Di solito mi chiamavano per suonare la chitarra Anche se poi scrivevo le mie cose su un quaderno Sapendo in qualche modo che sarebbe arrivato il giorno E finalmente dare sfogo alle mie cose, le mie storie E quello che ho vissuto e che ho passato in questi anni che suonavo il blues Io il jazz qualche volta mi saliva di nascosto Però per i cantautori c'era sempre posto Passavo per la musica orientale e il flamenco Ma la mia dieta per il divertimento era sempre poi E comunque andare con gli amici in discoteca E quindi non è colpa mia se adesso faccio quello che per anni è stata solamente un'utopia Ed anche se il mio suono può sembrarvi strano Io faccio pop italiano Io faccio pop italiano Hippok, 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 Hippok Anto, Ippok, Hippok Hanno fino a tutti i gépoque Dì, beh, ho racism Ippok, Hippok, Hippok Anto, ippok, material abile pietra Itt po, itt po, itt po, itt po, paupiteria Itt po, itt po, itt po Ciao a Pithianu Baupiteria, itt po